Percorrere migliori acque alza le vele, ormai la navicella del mio ingegno, che lascia dietro sé mar sì crudele. E canterò di quel secondo regno, dove l'umano spirito si purga e di salire al cielo diventa degno. Ma qui la morta poesi resurga, o sante muse, poiché vostro sono, e qui Calliopea alquanto surga, seguitando il mio canto con quel suono di cui le piche misere sentiro lo colpo tal che disperar perdono. Dolce color d'oriental zaffiro che s'accoglieva nel sereno aspetto del mezzo, puro insino al primo giro, agli occhi miei ricominciò diletto, tosto che uscì fuor dell'aura morta che m'avea contristati l'occhi e il petto. Lo bel pianeto che da mar conforta faceva tutto rider l'oriente, velando i pesci che erano in sua scorta. E mi volse a man destra e poasimente all'altro polo e vidi 4 stelle, non viste mai fuorca la prima gente. Godel pareva il ciel di lor fiammelle. Oh, settentrional vedovo sito, poiché privato sé di mirar quelle. Com'io da loro sguardo fui partito, un po' come volgendo all'altro polo, là onde il carro già era sparito, vidi presso di me un veglio, solo, degno di tanta reverenza in vista, che più non dee a padre alcun figliuolo. Lunga la barba e di pel bianco mista portava, ai suoi capelli simigliante, dei quali cadeva al petto doppia lista. I raggi delle 4 luci sante fregiavan sì la sua faccia di lume che il vedea come il sol fosse davante. Chi siete voi che contro al cieco fiume fuggita avete la prigione eterna? Disse il movendo quelle oneste piume. Chi v'ha guidati o chi vi fu lucerna, uscendo fuor della profonda notte, che sempre nera fa la valle inferna? Son le leggi d'abisso così rotte? O è mutato in ciel nuovo consiglio, che dannati venite alle mie grotte? Lo duca mio allor mi diedi piglio, e con parole, con mani e con cenni, reverenti mi fe le gambe e il ciglio. Poscia, rispose lui, da me non venni, donna scese dal ciel, per li cui prieghi, della mia compagnia costui sovenni. Ma da che tuo voler che più si spieghi, di nostra condizion com'elle vera, esser non puote il mio che a te si nieghi. Questi non vide mai l'ultima sera, ma per la sua follia le fu sì presso, che molto poco tempo a volger era. Sì, com'io dissi. Fui mandato adesso per lui campare, e non lì era altra via che questa, per la quale io mi son messo. Mostrato lui tutta la genteria, e ora intendo mostrar quelli spiriti che purgan sé sotto la tua balia. Com'io lo tratto saria lungo a dirti, dell'alto scende virtù che m'aiuta, conducerlo a vederti e a udirti. Or ti piaccia gradir la sua venuta, libertà va cercando che è sì cara, come sa chi per lei vita rifiuta. Tu sai che non ti fu per lei amara inutica la morte, ove lasciasti la vesta, ch'al grandì sarà sì chiara. Non son gli editti eterni per noi guasti, che questi vive e mi nos me non lega, ma son del cerchio ove son gli occhi casti di Marzia tua, che in vista ancor ti priega. O santo petto, che per tua la tegni, per lo suo amor adunque a noi ti piega. Lasciane andar per li tuoi 7 regni. Grazie riporterò di te a lei, se d'esser mentovato laggiù degni. Marzia,
Piacque tanto agli occhi miei, mentre chi fu di là, diss'egli allora, che quante grazie volse da me, fei. Or che di là dal mal fiume dimora, più muover non mi può, per quella legge che fatta fu quando me n'uscì fora. Ma se donna del ciel ti muove e regge, come tu di, non c'è mestier lusinghe, bastisi ben che per lei mi ricchegge. Va dunque, e fa che tu costui ricinghe d'un giunco schietto, e che li lavi il viso, sì qu'ogni sucidume quindi stinghe, che non si converria l'occhio sorpriso d'alcuna nebbia, andar dinanzi al primo ministro, che è di quei di paradiso. Questa isoletta intorno ad Imo, là, giù, colà, dove la batte l'onda, porta di giunchi sovra il molle limo. Null'altra pianta che facesse fronda o indurasse vi puote aver vita, però che le percosse non seconda. Poscia non sia di qua vostra reddita, lo sol vi mosterrà che surge ormai, prendere il monte a più lieve salita. Così sparì e io su mi levai, senza parlare, e tutto mi ritrassi al duca mio, e gli occhi a lui drizzai, e cominciò: figliuol, segui i miei passi, volgianci indietro, che di qua di china questa pianura e i suoi termini bassi. L'alba vinceva l'ora mattutina, che fuggia innanzi, sicché di lontano conobbi il tremolar della marina. Noi andavam per lo solingo piano, com'om che torna alla perduta strada, che infine ad essa li pare ire invano. Quando noi fummo là, ve la rugiada pugna col sole, per essere in parte dove ad orezza poco si dirada, ambo le mani in sull'erbetta sparte soavemente il mio maestro pose, ond'io, che fui accorto di sua arte, porsi ver lui le guance lagrimose. Ivi mi fece tutto di scoverto, quel color che l'inferno mi nascose. Venimmo poi in sul lito diserto, che mai non vide navigar sue acque uomo, che di tornarsi a poscia esperto. Quivi mi cinse sì come altro piacque, oh, maraviglia, che qual egli scelse l'umile pianta, cotal si rinacque subitamente là onde la velse.